perdere dalla pelle viva carne al vento sul marciapiede cammino. In brandelli, in costanza, in compensazione, a mani e braccia che si abbandonano, in pelle malata che è e che senza ossigeno tuttavia brucia. Ossigeno. Ossigeno. Nel rimedio nei fiori, limoni che soffrono l'aria, il clima continentale dell'abbandono. Si sfoglia svogliata quaderni, più intere piantagioni di tabacco. Nelle stanze lunghe, strette, fumose degli alberghi, angoli ingialliti negli ultimi 20 anni, decaduti. Blister vuoti accartocciati urlano gli incubi di non più centrate abitudini all'esperienza corporea dell'abbandono. I muscoli anch'essi dedicati al più semplice sbilanciamento della rigidezza. Forme tra pezzi oscillanti, i minuti d'avanzo, affatto portatore di mobilità, di scelta, e la precisione della professionalità, della correttezza, non ancora piana, divergenze d'amore, sensibili al tatto. Si parla la lingua delle scienze, si parla di cose, concetti oramai noti ai più, seppure non ben definiti nello spazio che ci contiene proprio adesso. E diverse patologie, tipologie, trattamenti e clienti. E io che sono. Io che sento. Seduti. Siamo in trasferta. Siamo qui. Con un'anima indolenzita. Le fasi sono fasi lunari. Aggrappati alle inferriate come un ragno che non conosce amore né abbandono. La mia soffice rete, la tua notte lunga, qui fuori appena appena, appena. Strisciamo zampette nere pelose sul calcestruzzo. Raccolgo denti. Caduti, come briciole dal secondo piano, briciole come pietre, il mio pezzo di dente, il tuo calcedonio nastrato. Depositi di neve, a elencare caratteristiche, depositi di neve, bianca. Bianca.
bianca, la bianca soffice che respira. Tu che sei, tu che senti, nel più feroce e doloroso silenzio, aprite, aprite, qualcuno.